Spero che tu non abbia la rabbia Perché se ce l'hai la calapiacani ti dovrà tagliare la testa Giochiamo con le bambole Tu non hai una bambola Questa è Scrum L'ho fatta io, ma la testa è troppo grossa Perciò faccio finta che una cimicia ha deposto le uova nelle sue orecchie E che lei è triste perché le restano... Perciò faccio finta